l'angolo del collezionista, rarità e curiosità dal mondo. Ci siamo ascoltati Seven Stones e adesso, prima di ascoltare il terzo brano del lato A, che sarà Looking for Someone, è giusto parlare della copertina. Abbiamo detto che stiamo parlando di un vinile che uscì nel 1974 in Spagna per la collana 70's Pop Sound, si chiama Genesis, e l'etichetta sarà comunque la Charisma. Abbiamo detto quali sono i brani, abbiamo detto che stranamente mancano i brani tratti da Selling England by the Pound, però adesso ci occupiamo della copertina, perché siccome siamo collezionisti non possiamo non occuparci della copertina, e siccome io sono sadico, cattivo e malefico, non vi faccio ancora ridere, non vi leggo ancora le note che sono nel retrocopertina, però insomma avete già intuito che quando parleremo del retrocopertina ci sarà da divertirsi non poco. Ma adesso parliamo della copertina, proprio quello che ci appare, tenendo tra le mani questo vinile, che tra l'altro è anche abbastanza raro, ha una quotazione discreta in questo momento, credo che siamo intorno ai 100-120 euro. E cosa vediamo? Vediamo una grande foto, è una foto sicuramente pubblicitaria, l'epoca è quella di Foxtrot, ci sono appunto i nostri eroi che sono tutti raggruppati, sono illuminati in maniera professionale, stanno guardando proprio il fotografo e sono tutti in posa e sono messi un po' a semicerchio. Da sinistra verso destra abbiamo Mike Rutherford, Steve Hackett con i suoi baffoni, un giovane Phil Collins con una tuta, una specie di salopette, Tony Banks che come sempre non sorride, è vestito totalmente in jeans come sempre, e al centro c'è Peter Gabriel, già con il suo look, con il look che lo ha reso famoso, cioè con i capelli rasati al centro del cranio, e truccato in maniera particolare, quindi è già il Peter personaggio, il Peter che, come ha detto qualcuno, quando ha cominciato a diventare personaggio ha aggiunto uno zero ai guadagni dei Genesis. Quindi questa è la copertina. In alto ovviamente campeggia la grande scritta 70's Pop Sound Genesis, ok? Adesso, prima di ascoltare Looking for Someone, lasciatemi fare un piccolo, non lo voglio chiamare annuncio perché sicuramente è una cosa che già sapete, ma per quei pochissimi che non lo sanno è un consiglio che vi voglio dare. A proposito di Looking for Someone, su YouTube digitate Genesis Live at the Atomic Sunrise Festival, avrete l'occasione di vedere uno dei rarissimi filmati dei Genesis dal vivo, ancora con Anthony Phillips. È veramente una cosa da non perdere, sono sicuro che l'avete già vista, ci mancherebbe altro. Per quei pochi che non l'hanno fatto, purtroppo il filmato è brevissimo, è 1 minuto e 20, poi c'è una versione dove c'è anche un piccolo pezzo di The Knife, ma è comunque un documento storico eccezionale, perché appunto credo sia l'unico filmato in circolazione dove si vede Anthony Phillips dal vivo con i Genesis. Poi sappiamo che di lì a breve avrebbe purtroppo lasciato la band, ok? Adesso è il momento di ascoltarci insieme terzo brano, lato A di questa raccolta 70's Pop Sound Genesis 1974 Spagna, Looking for Someone.